verde Young per l'uscita da parte di Green. Dai e vai, chiuso con la schiacciata. Arresto e tiro dell'ex. Eccolo qui Banks che poi mostra il gomito. Brown avrebbe Moraschini, rischia per raggiungerlo, quindi Joy lo lascia passare e Moraschini va a due mani sopra il ferro. Ricciolo di Nichols, l'assist per Campani. Sykes in arresto e tiro, cerca il terzo canestro consecutivo, si è acceso. 5 contro 4 da gestire, Rush cede il tiro a Banks, che questo non può proprio sbagliarlo, la tripla dell'ex per il meno uno. Una grande precision e un ottimo avvio di stagione, l'anticipo di Brown, che poi va sopra il ferro, nonostante il fallo subito. Avellino ha lo spazio per un'ultima conclusione, Green la prende dopo la virata verso la linea di fondo. Fermi, Sykes aspetta Young, Nichols taglio sulla linea di fondo di Pioi che riceve, tira cadendo indietro e segna. Gran canestro dell'argentino. Sykes si trova di fronte Campani, batte andando a destra e poi appoggia al tabellone. Esce Green, in ritardo Gaffney che paga dazio, parità quota 53, che alza un lob per Gaffney. Murato da Young, il pallone scivola verso Rush, cerca un ricevitore, Zanelli da tre, seconda tripla per lui. Blocco di Young che non aiuta, allora Sykes parte contro Banks, si appoggia al tabellone, sorpasso. Ancora Moraschini per la rimessa, Banks riceve, ora poco tempo. Si alza per la vittoria, sbaglia e Avellino espugna Brindisi conquistando la decima vittoria stagionale